I poeti lavorano di notte quando il tempo non urge su di loro, quando tace il rumore della folla e termina il linciaggio delle ore. I poeti lavorano nel buio come falchi notturni o dusignoli dal dolcissimo canto e temono di offendere il Dio. Ma i poeti nel loro silenzio fanno ben più rumore di una dorata cupola di stelle.